La cosa importante che devi capire Sei te che determini la tua esistenza Sei te che determini il tuo futuro Avevi tre anni Ma hai detto Ti rilinco io i mondiali col Brasile Hai promesso Tu per noi sei come Maradona per l'Arzentina Dove finiscono le mie capacità Inizia la mia fede Signori all'ascolto buonasera Siete collegati in diretta con il Giant Stadium del New Jersey Sei pronto a tavola? Ho firmato quella a Fiorentina Per 2 miliardi e 700 milioni Così mi ripaghi i vetri che hai rotto in officina Tu per noi sei come Maradona per l'Arzentina Magari tu è buddista Pure tu vuoi che è buddista Guarda che a me non mi converti Il nostro mondiale comincia ora Se ogni volta che tocco la palla io la devo dar via di prima Come faccio a fare, non so, un dribbling? Vesi solo a te stesso, non fai gruppo Ma forse i te che mi trattavi sempre peggio degli altri Invece di credere in me una volta La cosa importante che devi capire È che dipende tutto da te Se puoi ammazzami Non devi dire neanche per scherzo questa roba Neanche per scherzo Più di vent'anni in un pallone Più di vent'anni da spentare con rigore Che hai fatto vedere che sei umana Puoi scoprire che è la vita Siedi che determini la tua esistenza Quindi adesso te ti alzi Allora che vuoi che ti dica che ti porto al mondiale? Giovanni, questo è l'ultimo mondiale per Rob Ha bisogno di noi Ha bisogno della sua famiglia Che siamo contenti? Di cosa? Che giochi con noi? Ancora non ci vediamo Tutti passano a palla al baggio e te fai gol Guarda che sei te che devi credere in te stesso Di quel campione che tocca ogni pallone Come se fosse la vita Non so potrà sembrarti un'esagerazione Ma pure quel rigore Ha insegnato un po' la vita Che cosa? Che cosa? Chi? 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 Grazie a tutti.